Abbiamo un po' di tempo intanto per stare solo noi, perché Ron arriverà fra 20 minuti circa. Avvieremo la diretta anche insieme a lui tra una ventina di minuti. Quindi nel frattempo facciamo un attimo di introduzione, un prologo. Aspettiamo Riccardo che si sta preparando. Ci siamo ragazzi. Allora, E anche oggi la portiamo a casa. anche oggi ci tagliamo i capelli domani. Facciamo settimana un sondaggio. prossima Quanti parrucchiere. di voi, il primo sondaggio è quanti di voi hanno ancora i capelli, il secondo sondaggio è quanti di voi non li hanno ancora tagliati. Abbiamo qualche problema Dell'italiano. alfabetico. Come cavolo si fa il punto di domanda? Cribio. Serve questo, ma non Che va. punti di domanda? Vabbè, fa niente, faccio il pallino ragazzi. Viva il pallino. Allora, la descrizione c'è. Ah, visibilità al pubblico. Allora, la descrizione... Dateci un dialetto e parliamo in quel dialetto finché non inizia la live. No, dai, che poi devo parlare pure in inglese. Mischiamo le parole. Mi sto mischiando. Oggi fortunatamente siamo riusciti a avere come grande ospite, come vedete, Ron Harel. Che non vedete. Che non vedete. No, che vedete dalla descrizione. Che vedete ma non vedete. Che è nonché il CEO di Royal Network. Cioè, sicuramente tutti conoscete Royal Network, sapete che fa il sale. Certo. E ora il Royal, pepe. ora il Royal Lab. Esatto. Royal Lab che è un bellissimo accrocchio. Allora, e ora sono in uscita con questo Royal Lab che ci spiega ovviamente nella diretta come funziona. Abbiamo già avuto modo di vederlo in qualche locandina, in qualche post, e sicuramente sappiamo che è sicuramente no, dovrebbe essere un fotometro che è in grado Non di fare misurare foto però. come i classici fotometri quelli ottici, dove metti dentro la cuvetta con il reagente e automaticamente ti legge la densità di quello che stai andando a misurare, quindi la concentrazione. Eccola qua. La particolarità di questo fotometro è che a quanto pare è in grado di fare tantissimi parametri insieme, 9 se non sbaglio. E sembra una cosa troppo bella. In pratica ti basta un fotometro e immagino tutti i reagenti per ogni test che devi andare a fare per fare delle analisi molto più accurate rispetto a quelle che faresti con i test colorimetrici, e allo stesso tempo non devi comprare 50 fotometri diversi per ogni parametro che devi misurare. Cioè, idealmente è una cosa bella bella. Ora dobbiamo andare a vedere come funziona. Se non fa foto non lo compri. Diciamo che fa già un sacco di cose. Infatti sono super curioso di parlare con Ron perché cioè, è così bello che non sembra vero. Quindi vogliamo capirci un po'. Io non sono molto esperto in come ingegnere, cioè, non capisco niente. Siamo ingegneri. Siamo tutto tranne che ingegneri. Però in laboratorio, quando facciamo i nostri esperimenti nel laboratorio, non c'entra niente l'acquario, ci sono delle apparecchiature enormi per testare tantissimi parametri, ma sono apparecchiature da migliaia e migliaia e migliaia di euro, sono cose estremamente grandi, e siamo riusciti a creare un misuratore compatto in grado di fare 9 parametri. Non tutti forse mi interessano, però meglio uno in più che uno in meno, ma principalmente quelli classici che misuriamo con la nostra provetta, il metodo del goccia a goccia. Cavolo, Titolazione. ti piace la mia riff room? Cioè, A parte questo. spacca. Io non Sì, faccio no, parte questo della e riff room. questo. Nel frattempo momento merchandising. Ragazzi, cioè, come fate a non comprarla? Non si suda neanche qua dentro. Neanche io sudo in ogni sta modo. così freschi che non si suda neanche. Però cioè, questa è una classica maglietta che secondo me si può utilizzare in tutte le situazioni. Cioè, se vai fuori non è fuori. Se ti butti in mare puoi nuotare con la maglietta. Mentre i cappellini, ovviamente, con il simbolo thareefest hanno il loro perché. Però non si possono comprare. mi dispiace. Perché sono homemade. Noi abbiamo i giri per fare le cose. Com'è che si può intrattenere in questi modi? Prendo un litro di fitoplancton. di fitoplancton. È il nuovo fitoplancton, il fitoplancton. Il fitoplancton Non fa bene però il fritto, Sai A questo? me sì, ho abituato a mangiare al Mac, non mangiate al Mac. Il fritto. Il fitoplancton nel McDonald's, deve provare. Cioè, la spirulina la vendono anche per il consumo umano. Adesso a parte le Adesso cagate, non mangiate il mangiare dei pesci perché L'alga nori però. Però, vabbè, l'arganori la L'alga nori usano nel è sushi.
Infatti andate al sushi, chiedete solo al Ganori e poi ve ne andate senza pagare. E poi lui, poverino, è un'ora avanti. Oddio, poverino. Un'ora avanti vuol dire che ha già mangiato. È nel futuro. Lui sa già come va a finire questa live, perché è un'ora avanti. Multispettro? Nel senso che è infestata la casa? Sì, è uno strumento assurdo. Vediamo che cosa ci dice Ron su questo bellissimo strumento. Ma siamo molto curiosi di metterci le mani sopra. Non a Ron. Sì, perché Lo strumento. Ron dall'Italia proprio. Intanto qui stiamo disegnando lo spettro fotometro. Attenzione. Ragazzi, vi faccio il riassunto se non avete il tempo di guardare tutta la live. Nel caso questo è lo spettrofotometro. Questa è foto... No, dov'è? È tutto al contrario. Quindi questo è spettro e questo è fotometro. I will start the discussion Yes? by telling you a little bit about the checking options that we have in the market, just to understand what we have. So, first of all, there are people that are using ICP. Yes. ICP is a special way of detecting metals. So we have the ICP, Yes? which is a kind of detecting system. There are For detecting. few kinds of ICP. People do not know that ICP is basically the same idea as our photo detector. What is the meaning of ICP? It's ICP OES. It means optical emission spectrometry. So it means it is using a kind of different wavelengths, and then there is a special light that detects the metal. Most of the users are using the simple ICP that's OES, which sometimes is not as good as 100%. It can get a mistake of 20%. A lot of people do not know that. 20% mistakes. Allora, praticamente ha iniziato a parlare dei test ICP, non so se vuoi tradurre. Ok. Sì. Mi sa che continuiamo a sentirci così. Vabbè, fa niente. Sì, è perfetto. Ah, sì, Se no hai non ci ragione. sento. Comunque ha detto che principalmente la gente fa i test ICP per andare a rilevare i metalli. Quello è il senso che gli ha dato lui ai test ICP, poi ognuno li usa come vuole. E ci ha detto praticamente che il suo strumento che è riuscito a creare è lo stesso, usa lo stesso procedimento che utilizzano i test ICP per fare le loro analisi, e ha utilizzato il termine optical emission spectrometry, che sarebbe lo stesso metodo utilizzato per l'appunto da tutti e due. Poi l'ho perso un attimo, ha detto che la gente non sa che il 20% delle Ha un analisi, 20% di errore come metodo di analisi, quindi non è precisissimo. immagino si Su riferisse questa- alle ICP, Esatto, su questo tipo di test che fanno. ma non ha specificato se è un 20% sommato a ogni parametro analizzato, che c'è un 1%, e quindi sommato un 20% di possibile errore, un 20% Sulle su ogni analisi errore. totali o sulle analisi singole dei vari elementi. Potremmo chiederglielo dopo. Ok. Ok, we ready. Okay. Thanks. So the main ICP that people are using is the cheapest one. Ah, It calls OES. It is very, very limited. OS, The ok. other one that we have, it calls ICP MS. This is much more expensive. And the best one is AES. This is atomic emission spectrometry. Okay. But normally the people are checking only with the OES, and they have to understand that the results more or less are not accurate. Okay. There can be a mistake of 20%. Okay, this is clear. Ok, clear. Now we have a kind of titration test. This is our test. Okay, this is mainly what we call a titration. What we do in titration is we take liquids. This is, for instance, the calcium test, and we take powder. We take powder and we put together, and then with the water of the aquarium we start to drop
after drop until the color is changed. What is the problem here? That sometimes we are missing a drop, sometimes we add more drop, but at the end we don't know to identify the real color. So it can be less, it can be more, we cannot check the right color. What the machine is doing, the machine, you don't make it by drop, you put all the syringe inside, I will show you later on, and then the LEDs that we have inside in the different wavelengths actually are checking the light that is coming out, and then they can measure it by a special software that we developed that gives all the options from 0 to 500 ppm of calcium. Allora, in pratica ha detto, ha fatto una differenza tra le varie macchine che effettuano i test ICP delle note case che conosciamo e che utilizziamo adesso. In pratica dice che ci sono delle differenze tra l'ICP OIS, che è l'Optical Emission Spectrometry, che è quello che abbiamo nominato prima, che dice che è il più cheap, quello più scadente che possono utilizzare. Sì. E di conseguenza i test fatti con questa macchinetta che utilizzano loro quando gli mandi tu la tua provetta di app ad analizzare hanno il 20%, ha rimarcato questo numero di possibilità di dare errore. Non è un 20% fisso, potrebbero fare degli errori fino al 20%. Poi ha nominato un altro metodo che era l'atomico, è l'atomico, sì, l'altro è l'OIS, no, era quello è in mezzo che non ho capito. No, l'AIS è quello atomico che è il migliore, dice. Sì, che però ovviamente come è molto più ICP. costoso per loro, e per Esatto. questo che le case che fanno i test ICP per loro scelta decidono di fare l'OIS, e ha detto questa piccola differenza tra i vari test ICP, che non sono tutti uguali, questo che voleva focalizzarsi. Poi ci ha fatto vedere un loro test per il calcio, uno di quelli che vendono loro, e ci ha spiegato: voi quando fate il test colorimetrico, che è il classico con la nostra provettina, goccia a goccia, solita goccia a cosa, goccia, ci sono un prendi sacco di errori che possono essere nostri manuali di aggiungere una goccia in più, una goccia in meno, scusa, ti ho interrotto. No, E poi in più non sappiamo il colore perché dobbiamo vederlo a occhio, quindi è difficile riuscire a capire il colore, quindi quando il viraggio è avvenuto effettivamente. Quello che fa la macchina, essendo un fotometro, è guardare le diverse lunghezze d'onda di luce che passano. E lui diceva che nella sua macchina può mettere tutta la siringa dentro, non deve fare goccia a goccia, ma la mette tutta, e da quello riesce. Adesso ci farà vedere, ha detto che ci farà una dimostrazione, penso che stia già facendo qualcosa. sì. E quindi è molto più preciso, appunto perché riesce a rilevare le lunghezze d'onda essendo uno strumento. Quindi noi possiamo sbagliare di più con i nostri occhi. So I prepared here the regular titration test that we have. Ok. This is our test, okay? Well, nature calcium test. And I prepared the two liquids, and then I take 1 ml of seawater that I was taking yesterday in the sea. So we start to put it here until the color will change. So actually, we want to see when the color is changing. Sta mettendo goccia a goccia un ml di acqua che ha preso dal mare. Fa il contrario, lui Fa il mette i contrario, reagenti esatto. dentro la provetta e poi mette l'acqua. E poi mette And l'acqua. now, okay, so we have it here, but we don't know how much it is. We cannot see the color exactly. And if we have here, we read from the syringe, and then we go to a kind of a table Sulla tabella di calcolo. and read the numbers, and that's how we know what is the result. Okay, this is a regular one. Again, what is the problem? The problem is that we don't know when the color is changing. You see, now it's not changing yet, so we have to add some more drop. Oops. Don't do it. Okay. So this is the new box. All right, and I'm going to make the unboxing. Ok. I open the box. Dopo entra Luca. What we have inside is a cable. All right, Ok? we have a cable. We have a kind of user guide. Ok, ha appena tirato fuori un cavo, sta facendo l'unboxing del nuovo prodotto del Royal Lab, ha tirato fuori un cavo che serve per connettere al We have computer. about the machine. Ok, le istruzioni. Ok, perfetto. This is the user guide, and then we have
9 different cards. Diverse carte. Abbiamo perso un attimo. It's kind of Ok. And you see, you have explanations here, and then you have some paintings Ok. or photos Yes. without any explanation. How you do 9 different tests. Now the box is here. It's covered, so we open the box. The box has one cover. We put it aside, and here's the lady. The beauty one, the lady is right here. Small, very nice to handle, Oh, yeah. look like a shell, and I put it here so you'll be able to see it later on. Then we have here 2 cuvets filled, one with water and one with reference. The machine will ask you what to do. The machine is calibrating itself every time. So the machine will instruct you what to do with the cuvets. So I put the cuvets aside, and then I will connect the device with the cable. Ok. Alright. You see the device? Telefono vuoi dargli? Yes. Okay. Yes. So now what we do, we put everything on the side, so with the camera. And for me it's a bit complicated because it's on the other side, but I want you to see it. And then he's asking you to put the reference. So that's what we do. We take the reference and we put it inside. We close it and we push the button. He's checking the system, you see? It's written here. Yes. Ok. System checking, please wait. Now you see he's asking you to put the cuvette of water because it is not sure that the calibration is correct, so he wants to see the water. And then I put it outside and Quindi prima I take the water in c'è da dentro. Sì. and I press. Ecco come. Now it's making its calibration. Every time that you operate the device, it makes its own calibration. Every time. You don't have to calibrate anything. You have self-calibration every time. Wow. We'll wait until the calibration is finished. It may take 2 minutes or 3 minutes, depends how much calibration you have to do. Allora, in pratica eravamo arrivati Allora, ha fatto al vedere le test. istruzioni, Vabbè. c'erano le varie istruzioni per ogni test, c'era tutto il procedimento scritto e con le figure. Beh, in pratica ci ha fatto fare un Facilissimo. pack opening, ci ha aperto la scatola per far vedere cosa troviamo dentro. Vabbè, con le immagini avete visto, però facciamo un recap. C'era dentro un cavo, che è quello che devi connettere al computer, e ora chiederemo se è d'obbligo connetterlo oppure serve solo per trasferire i dati, Esatto. per velocizzarci poi la nostra scrittura. Poi dentro ci sono le cuvette, che sono simili alle provette, sono solo quadrate, si chiamano cuvette comunque. E dentro ovviamente ci sono il macchinario, lo strumento, la macchina che è chiamato The Lady, penso perché sia fiera del suo lavoro, e le istruzioni sull'uso. Ha fatto vedere che ci sono tante locandine, tante fogli di istruzioni. Non ho capito bene perché, penso per ogni parametro che vuoi ogni fare. test. He's asking me again to put the cuvette with the reference. So now he was calibrating, now we calibrate with the reference. Ok. Ok, quello che ha fatto praticamente è stato mettere una prima cuvetta di calibrazione. È una cuvetta chiusa, mi sa, che È non già- puoi aprire, è già sua. è sigillata. E dentro, a quanto pare, ci sono i liquidi di calibrazione. Non ho capito anche qua, non l'ha detto, se c'è una cuvetta per ogni liquido oppure c'è una cuvetta in Per generale. tutti, non l'ha detto, glielo chiederemo dopo. Glielo chiederemo. Fatto sta che c'è questa soluzione magica che è fissa quella, che ha quella concentrazione lì, e lui lo usa come parametro per fare un confronto con l'acqua che vogliamo analizzare noi. Quindi dice che ogni volta che utilizziamo lo strumento dobbiamo utilizzare, perché ce lo chiede, ce lo Ogni impone, volta che lo accendi. sì, ogni volta che lo Sì. accendi, lo strumento ti impone di utilizzare il liquido di calibrazione. E Okay, so now we finish the calibration and he's asking me to choose what kind of test I want. So here I'm going with the
button, you see alkalinity, Oh, pH, Che figo. Cooper, iodine, Potassio, potassium, potassio, magnesio. magnesium, magnesium, calcium, calcium, nitrate, phosphate, lo voglio Phosphate. troppo, lo voglio troppo. and back to alkalinity. So this one can roll no matter what you want. It's going all the way, no stops. You can go roll again to choose what kind of test you want. Okay, once you choose the test, I will show you how it's done. All right? Ok. Ok. When you are ready. But I have to tell you another thing that I forgot. For any test, it's very important. It's very important to use refractometer Oh, and to know the temperature, because the results in any test, it doesn't matter if filtration or ACP or our Royal A.R.T.O, will be depending on the salinity and temperature. If the salinity is low, the amount of metals would be lower than expected. Is it clear? ok. Okay, so I was checking the water here. You see, I brought the water from the sea. I checked them, and the salinity is 32 ppm. Ok. It means that it's a little bit lower than the 35 that we are all going through in order to get the right amount of calcium, magnesium, iodine, or whatever it will be, or should be a little bit lower because of the low salinity. All right, this is clear? Clear. In pratica ha detto, ci eravamo fermati al fatto Calibrazione. della calibrazione. Ci ha fatto vedere che dopo che calibriamo con la cuvettina, quella che non possiamo toccare dentro, il macchinario ti dice ok, ora puoi fare il test e ti fa scegliere con la rotellina il parametro che vuoi andare ad analizzare. Quindi in base a quello che scegli con la rotellina, ha fatto vedere che c'è il pH, c'è il calcio, il magnesio, KH, Nitrati, fosfati, iodio, potassio e rame. Nulla, ci ha fatto vedere praticamente come funziona, ma ha detto, importantissimo, ha detto che qua è di vitale importanza per la riuscita del test, più che del test dei parametri chimici, perché c'è dietro un concetto. Ha detto che bisogna utilizzare il rifrattometro prima di fare il test. E direte come sono correlati? Bisogna avere la salinità del 35% per dare maggiore valore ai test, ai risultati che escono. Questo vale per questo test, ma per tutti gli altri test che facciamo. Se la salinità è più corretta, al 35% per 1000, che possiamo... o ppm. ppm, vabbè. 35 per 1000, i valori che escono sono molto più veritieri. Quindi dice, importantissimo, lui lo fa sempre, di controllare la salinità prima di fare il test. Ha fatto vedere che il suo rifrattometro misura 32, quindi in questo caso la sua salinità è troppo bassa e quindi... Ha detto che avrà meno concentrazione, Sì. quindi meno possibilità di vedere i valori Esatto. che cerca. Quindi più è bassa la salinità, più è la temperatura anche. Beh, ha detto Correlato. di correlarle, ma non tutti, ma moltissimi rifrattometri calibrano già la temperatura da solo, perché hanno il delta C compreso. Delta T. Delta C. Delta T. Ok. We have this case. All right? Yes. Ok. Here are all the 9 tests. Ah. Everything is here in this suitcase. All the 9 tests are here. And when you open it, everything is inside. All the reagents, all the powders if needed, everything is inside with the syringes, with the spoons, with the vials. So you get it together with the machine. And now you can choose what kind of test you want me to do. And I will show you how it's going on. That will make the calcium. It's okay? Good. So here is the calcium. Here is the calcium. Now what I have to do, I have to take the syringe, 2.5. I'm taking test vial, and I'm taking the reagents of the calcium. And then I take 2.5
ml, 2.5 ml, and I put it inside. Then I take the liquids, right? And I take 4 drops. 4 gocce. Why it's like this? Because the liquid here is very sensitive and it will flow down without the ability to control it. That's why it's not a drop bottle. Okay. So we just take the syringe of 1 ml and we put 4 drops inside. We swirl a little bit for a few seconds. We take the 1 ml syringe, we take the seawater, here we have 1 ml of seawater, and we just put it inside at one shot. It became purple, see? Purple, okay, sì. Now we take the empty cavity and we put it inside. Così. We take the cavity now E and uno we di... put it inside the machine. I push the button, it starts in 15 seconds, 433 ppm of calcium. 1 ml from the seawater, Okay. from Sì, the ok, Mediterranean. ok. It's a sample that I took from the Mediterranean. Ci ha fatto vedere il test del calcio. Penso che il procedimento sia uguale per tutti gli altri, se non... comunque ci sono le istruzioni per ogni parametro che andiamo a misurare, però generalmente è quello. Ha fatto vedere che ha preso la provettina, la classica che usiamo noi per i colorimetrici, e ci ha fatto dentro il minestrone, ci ha messo dentro il 2,5 ml di un liquido che è ragente. Non ci ha detto cosa, non ci ha detto cosa. Poi ha messo 4 gocce di un altro reagente, sempre se parliamo di calcio non so che reagenti usano, penso che sia un indicatore di viraggio, quelle 4 drop. E ha fatto vedere tra l'altro che preleva le gocce e le butta dentro perché è molto denso e tenderebbero poi a rovesciarsi, a fare un casino. Comunque per fortuna, perché ogni volta io che droppo le gocce dall'alto con i barattolini ne esce sempre una in più del previsto. Comunque ha fatto vedere che la fa in questo modo e alla fine mette dentro la quantità di acqua da analizzare, che è 1 ml. Quindi fa inversamente a quello che facciamo noi siamo abituati a mettere l'acqua e poi i reagenti dentro, lui in realtà mette prima i reagenti e poi l'acqua. E ha fatto vedere che l'ha spiegato prima, la cosa figa è che non è che abbiamo la siringhina, come aveva anche nei suoi test colorimetrici, che produce quanto liquido mettiamo. Lui mette sempre le stesse quantità di liquidi, fisso, quindi mette 2,5, 4 gocce più 1 ml di acqua. E poi travasa tutto dentro la cuvetta, che è la forma per mandare dentro, per leggere bene con le lunghezze d'onda dentro il macchinario, e gli dà esattamente dopo 15 secondi che preme il tasto il risultato, gli ha dato 435. 35. Ha detto che è dall'acqua del Mediterraneo, ma quindi vogliamo parlare di 15 secondi di test? È velocissimo. 15 secondi. Ha preso la provetta, ha versato la provetta nella cuvetta, l'ha messa dentro il tester, schiacciato un tasto, 15 secondi ed è partito. Assurdo, bellissimo. The idea of the machine is that the machine with the different wavelengths is checking the light coming out of the color, and with the software it can tell exactly how much ppm are in this color. So you don't need to put drop after drop and to find the color, it just make it for you without any mistakes. The machine always Yes, needed okay. to be plugged in the computer to work. No need for the computer. The computing is in the machine. You don't need the computer for that. Okay. Ok. I see you plug the Everything machine. is here. Okay. Ok. Everything is here. The electronics. There is a software inside, and the software give the instructions to the LEDs how to do it. You don't need any computer. You don't need anything. Correction. They were asking about if the machine need to be plugged into the computer for the power. So the machine needs to be plugged every time. Ok. Yeah, you have actually 2 options. You have one option. One option is here. You see, this is with the plug of the computer. But you have also another option with electricity plug, but this is not supplied. So if someone wants to put it in the electricity instead of the computer,
he can buy the right one. It's written here exactly what he should buy, because we don't want to deal with the customs and everything with electricity, with different kinds of regulations. So that's why we don't supply the electricity, but there is a plug that you can put the electricity as well, or the computer or electricity. Now if it gives us, you see, now there is no need for an extra calibration. Now the machine is calibrated and you can make all the tests without any new calibration. So let's take the potassium. We take again the 2.5 ml syringe, and we take the potassium. Here is the potassium, 2.5 ml inside the test vial. Now this syringe have to be done only with the potassium. You cannot use it with another one. It's very important. So it will be written potassium on it, and you can use it only with the potassium. All right, no other ones. Then we take the 1 ml syringe. I'm taking 0.25 of the seawater and put it inside. I have to swirl it for 20 seconds. You see, it's getting like a cloudy color. I will choose here the potassium. Okay, we have here potassium. It's getting very cloudy after 20 seconds. And we put it inside the cuvette. Slowly, with a lot of respect, we put it inside. See potassium, I press the button, and we have 20 seconds. Boom. 469. In seawater should be about 400, but I don't know the sample here, so maybe it's because of the temperature and everything, it's getting a little bit more. Yes. But more or less, what we are expecting to find potassium in natural seawater. In pratica ha fatto vedere il test del potassio questa volta. Penso per farci vedere un piccolo particolare sul fatto che sul primo liquido che mettiamo di potassio dentro c'è annessa una siringa da utilizzare solo con il potassio, non possiamo confonderla con le altre, e quindi dice proprio distinguetela, segnatela in qualche modo, fateli un... Probabilmente ho supposto io per la reattività del potassio, ma non ha spiegato il motivo. Però ha sottolineato solo per il potassio, solo per quella potassio. siringa solo potassio. Il procedimento è sempre lo stesso, provettina, mettiamo liquido 1, liquido 2, bla bla bla. E la cosa diversa dall'altro è che in questo caso l'acqua da mettere non è un ml ma è 0,25, quindi molto molto meno. E poi fatto vedere che devi girarlo per 20 secondi, dopodiché, solito procedura di prima, prendi la cuvetta, la metti dentro il macchinario, schiacci il tasto e dopo altri 20 secondi ti esce il test. In questo caso con l'acqua del mare del Mediterraneo, che è la stessa che sta utilizzando per tutti i test che sta facendo, è uscito un valore bello alto, tipo 4,93. Sì, ha detto che è dovuto alla temperatura. Ha dovuto, perché ha detto che non sa da quanto è, cioè non è che è da lì da tanto tempo quel campione di acqua che sta facendo analizzare, quindi la temperatura è cambiata. Però ha detto anche che per un'acqua di mare quello è un valore che sì, ha detto che è un valore che ci aspettiamo. To plug the machine in the Apple computers and not the regular ones of Microsoft. No, it doesn't matter. It's just USB. Ah, è USB, ok. Niente, è un attacco USB, che ho visto prima Giampiero che lo chiedeva, un attacco USB semplicissimo, quindi funziona con tutti i computer. This is more or less how we do things. I can show you another one. I can show you the alkalinity, for instance. Questo sarà un po' di acido. We take 2 ml. Sicuro. Sì, i reagenti vanno cambiati, Salvatore. Ogni volta è diverso, però sì, quello sì, che ha detto è che bisogna calibrarla solo la prima volta che si accende. That was my mistake. I put 2 ml of aquarium water, and now with the 1 ml syringe, I take the alkalinity. Ci ricorda un sacco il nostro prof di ecologia. I take a new È uguale. one, so because I didn't wash it. Alright, so now I add the 1 ml, swirl a little bit, and then 5 drops inside the cuvette. We'll take out
potassium one. We'll press in order to look for the alkalinity, right? Ok. And we put the cabinet inside. Vediamo se è la cifra decimale. I press the button, about 10 ppm of alkalinity. So very fast, after 10 seconds, you get the right result. Ha fatto il test del KH, come abbiamo accennato prima. Nulla, ha fatto praticamente la stessa procedura che ha fatto nei vecchi 2 test. Ha fatto vedere che il dropper delle gocce questa volta è diverso. E di estremamente importante nulla, ha sottolineato questa volta, prima se era per la siringa, di non utilizzarla mai con altre cose, quella del potassio, poi invece ha sottolineato sul fatto che il KH è molto veloce come test da fare, cioè ha detto si fa davvero in pochissimi minuti, e in questo caso è uscito 10 come valore di KH nel Mediterraneo. How many number can I see in the display in the alkalinity test? 0.01. Ok. Ok, quindi 2 cifre decimali, ok. It's written here on the card Ah, dice scritto. exactly what is the numbers. On every card you have the numbers. Sì, questo. We have a question on the shape of the machine. Why did you choose Yes. the shell shape? This is Ok, a perfect shell. ok, gli abbiamo chiesto perché Che ha la forma ha di scelto la conchiglia. forma della conchiglia, ha detto che è la forma perfetta. Here is the shell. You see, there is always what we have tried to do is to minimize the cost. Oh, So we could do bigger one, we could do many other things, but everything that you put will add to the price. And we tried to limit the price to a minimum cost. So it's the size of it, and it's all the elements inside, how many elements, what is the cost of the elements, like the screen. We could put, a much better screen. But another screen, it's another €100. So the question was if to use a simple things, but that will work, and will take the price down. That was the idea behind all the design and the efficiency of the device. and also is a good design. It's particular. Perfect design. And the results, yeah, the results is the most important thing, and we worked very hard. We have a very good chemist. His name is Dr. Sergey, and Dr. Sergey is the brain behind. He had to be here, but he came late home, so he could not participate. And he is the brain behind all the chemistry, because it's not only the machine and the software. It's a lot of chemistry inside. You have to know that the brine, the seawater, is one of the hardest liquids to test. It's very, very complicated. And even in the most advanced labs, it is very complicated, and they will tell you to measure exactly the brine of the seawater. Very, very complicated. So the chemistry of Sergey is the milestone here in this device. He was working for more than 4 years to develop the best software that will match between the electronics and the spectrometer and the chemistry. It's very complicated. It's not simple. People think that it's simple, but it's not. And you know that there is no such a device working in the market because of this complex. I believe that ours would be the only one that would really work in very good results in the market. Praticamente ha detto che questo dottor Sergei si è occupato, che non è quello che gioca la Lazio, per chi se lo chiedesse, si è occupato di sperimentare per 4 anni ha studiato le tecniche migliori per riuscire a Passare la palla al centro. esatto, no, per riuscire a trovare un modo efficace e semplice da racchiudere all'interno di questo dispositivo, che non è per nulla facile, ed è stato, gli abbiamo chiesto riguardo alla forma e ci ha tenuto a specificare che la forma, la grandezza, le dimensioni, lo schermo sono state tutte scelte per ridurre al minimo il prezzo e massimizzare l'efficienza. Quindi lui pensa che la macchina che hanno creato, quindi immaginate una macchina con 4 anni di sviluppo da parte di un chimico, che è la base, sono riusciti a unire il software, la chimica
e il design per riuscire a creare una macchina che costasse poco e che fosse efficiente nel lavoro che faceva. E lui dice che secondo lui sarà una delle poche sul mercato, o almeno se non l'unico sul mercato, che davvero sarà molto accurata nelle misurazioni. Questo è fiero, anzi ha detto che è così complicata, ha fatto così tanti complimenti a questo Sergei che ha detto che sono gli unici sul mercato ad avere un macchina del genere in vendita, quindi ha detto se siamo gli unici ad averlo è perché è davvero difficile riuscire a crearlo. Ha detto che la parte difficile è comunque analizzare tutti quei parametri dell'acqua, cioè insieme. Ha detto che c'è dietro un lavoro di ingegneria enorme. Ron, they asking me if the handbag with all the tests come in the same price of the machine. Yes. Come together, ok, quindi sì, è compresa la valigetta, è compresa nel macchinario, quindi sia la Royal Lab che comprende la valigetta con tutti i test, è compresa nel prezzo. Oh, okay. Yeah, we have now until the end of June. We have the pre-order in the special price of 250 euros plus 50 euros shipping to Italy to everyone, including the device and all the suitcase with all the tests. Now each test, there are different. There are some tests like the nitrate and phosphate that can have 100 tests. The potassium can have 25. The calcium, I think, about 50. So there are between 25 and 100 tests for each test. And every reagent later on would cost to the customer something like 5 or 6 euros. And there are 16 reagents inside, but those who are 100 tests, you don't need to buy them so often. And the others, every few months, it's 5 or 6 euros for each reagent. So I think it's a very, very good bargain comparing to what we have today in the market. By the way, in the market today we have another things like the HANA that have the same photometric, but HANA are making each device comes with only one test. So if you want to make the HANA, you need 9 devices like this. And here you have 9 tests in one device. I don't think that there is something like that today in the market. In the pre-order until the end of June, we promise to supply the machine by the end of July. It will be ready. I mean, we are working now on that to make it happen, to assemble all the parts. It's all in our hands. So we just have to assemble it. And we will be ready to ship it, I think, by mid-July, end of July. And in the shops, it would be around depends on the distributors, but it's going to be there about September, I believe. And the cost would be about 480 euros in the shop for the customers. In pratica ha detto, dico l'ultima cosa che ha detto, almeno non me la dimentico, che di approfittare subito perché fino alla fine di giugno c'è la possibilità di fare il pre-order che costa 250 euro e, come detto prima, vi dà la possibilità di comprare insieme di 250 euro sia lo strumento di misura che la valigetta con i test. All'interno ci sono tutti i test che puoi effettuare con lo strumento e più 50 euro di spedizione per l'Italia. Ha detto che nel caso si riuscisse a preordinare entro la fine di giugno vi arriverebbe lo strumento da metà luglio fino alla fine di luglio, comunque entro un mese riceverete lo strumento. Ha detto che si stanno impegnando tantissimo per stare dietro alla produzione di tutte i pre-order che hanno. In caso non riusciste perché non siete convinti, perché avete altre spese o qualche altro motivo, saranno distribuite dai nostri negozianti da settembre al prezzo di 480 euro, sempre compreso ovviamente di valigetta e valigetta e strumenti. La cosa fighissima, ha detto che ovviamente i test scadono, finiscono e comprare le ricariche più o meno in base alla ricarica che comprate, non lo sa ancora, ma ha detto più o meno il prezzo sarà di 5-6 euro, quindi è una stupidata. 5-6 euro considerando quello che costano i test. Certo, se voi non volete comprare ora gli andiamo a chiedere se scadono i vari test e se soprattutto la parte quella di calibrazione. There is a way to storage the kit and the lady. How is affected the kit by the light, the temperature and the humidity? Yes.
of the environment. Where is the best place to storage the storage. instrument. The regions are best. They are best kept in dark, so it's not a problem because the suitcase is dark all the time. Okay. Ah, So ok. you have to keep it inside, and then it keeps. Ha detto che gli abbiamo chiesto se ci sono dei luoghi migliori per conservare lo strumento, per evitare che la temperatura, l'umidità possano rovinare lo strumento. Ha detto che tenerlo nel suo case, nella sua scatola dove ve lo vendono, è la cosa migliore che potete fare. In quel caso lo potete mettere ovunque, non ci sono Non c'è problemi di problema. storage. Ora gli andiamo a chiedere invece se le singole boccette e il test 0, come ci hanno chiesto dalla chat, Calibration solution. le calibration solution si vanno a scadere. Esatto. Some of them are 2 years and part are 4 years. But we will put all in under 2 years. Ok, and the Calibration solution. the calibration solution? The reference, The Yes, reference, sorry, yes. yes. this is forever. Forever, Forever, okay. okay. This is like you heard about Methuselah. Did you hear about Methuselah? He lived 900 years. Okay, okay. It will live Perfetto. 900 years. Ok, ha detto che la soluzione di calibrazione è per sempre, la reference è per sempre, dura per sempre. E col saldatore la chiudono per non farla Esatto. evaporare, non farla È una bomba in realtà. Invece ha detto che tutto quello che c'è nella valigetta loro danno come data di scadenza 2 anni. Ha detto che alcune cose in realtà durano anche di più, 4 anni, ma ha detto per non sbagliarsi ogni 2 anni tutto quello che non è stato usato da quando è stato aperto andrebbe cambiato. How we can do the pre-order is on the website of Royal Nature. If you want the pre-order, I will send you the link for the PayPal, Ok. and then you have to make the PayPal to write exactly your address. Ha detto che il pre-order ci manderà un link che noi gireremo ovviamente sulla nostra pagina Facebook. Con un pagamento PayPal da fare dove mettete l'indirizzo e tutto quanto. Quindi ha detto che praticamente non c'è il modo dal sito da farlo, ma c'è questo link che ci dà il suo PayPal. E ovviamente se siete pratici di PayPal sapete che dovete inserire anche i dati del vostro indirizzo e quindi tramite quello riescono a fare la spedizione. They are also asking if in the future there could be updates for the machine for other tests. Yeah, we are planning to add tests, so it will have to be connected to the computer on that time, and you will load the other tests. Okay, so it's only a software thing. It's So not we the are machine. we are planning some others, but you don't have to change the machine. You Okay. just have to load the software. Ha detto che possiamo... Che figata, ragazzi. Sì, una figata. Hanno detto che stanno stanno progettando di aggiungere altri test. Non ho capito il numero perché è stata la connessione. Forse Comunque, a 8 ho provato a dire. Vabbè, comunque ha detto che semplicemente attaccandolo al computer e aggiornando la macchina si potranno aggiungere Ha altri detto test. proprio non servirà a cambiare il macchinario, Perché è cioè lo tutta una compri roba di volta software. e basta. È Ha detto solo che una poi- cosa di software. Ovviamente poi ha detto che metteranno in commercio nel caso riuscissero ad aggiungere altri test, i reagenti per i Esatto, test. esattamente. Bisogna pulire la cuvetta La ogni cuvetta volta. ogni volta, certo. Quello è ovvio. There is the option to take only the test after we take all the package. Tests. Yeah, you can buy later on every region. No, ok, but All together. Yes. Ok. Yes, it's possible. It's Yes, possible. Okay, okay. thanks. there is a price. Everything is possible, but you're talking about all this. Yes. Is there a possible to take only the handbag? And which is the price? Yeah, but why you need it? It's expensive. Ah, dice che costa You tanto. need it. I mean, you need to buy the references if needed. Ok, Ok, ha detto But semplicemente. if you want to buy the suitcase, no problem. ok. Ok, si può comprare anche la valigetta con tutti i test, però dice è expensive, è costosa, quindi non ha senso, è meglio comprarsi i test singoli e quindi vabbè risparmiare comprando i test singoli. Comunque costa di più, non conviene. Però c'è la possibilità di farlo. This suitcase is put only for the device. If you want, we have the same suitcase for those one, but this is different thing. Ha detto che c'è anche la valigetta per i test colorimetrici classici, però è diversa, non c'entra assolutamente nulla con quella del fotometro, quindi non c'entra. Attenzione Attenzione a nel non comprare quella la sbagliata. valigetta sbagliata. Esatto.
Cioè lui ci sta disincentivando, e gli farebbe anche comodo perché fa un bel prezzo accattivante che ogni volta compri la valigetta e ti mette dentro, ripeto, il rame che io non misurerei mai se non una volta ogni 100 anni, e ti dice non comprate quella perché potresti anche sbagliare e prendere quelle con i test colorimetrici, prendete che è molto meno caro, molto più economico prendere i singoli test che vi servono.